Povera cenerella, se sta un attimo tranquilla, c'è qualcuno che le strella, cenerella, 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 sempre in moto, cenerella, su in sospitta, giù in cantina, dispa i letti, vai in cucina, lavatiati, fuoco accendi, poi lavati dai perni, comandano sempre loro, e ripetono tutti in colo, all'amoro, all'amoro, cenerella. Sempre al lavoro, sapete che vi dico, cenerella non andrà al ballo, cosa? Non ci andrà, che cosa hai detto? Vedete, le daranno tanto e tanto di quel lavoro, che non riuscirà ad aggiustare il suo vestito, povera cenerina. Ehi! Ho trovato! Ho trovato, ho trovato il vestito fontiquato, ma se noi ci diam da fare, si può rimodernare. Con un bel nastro intorno, e nel punto giorno, potrò la festa andare, divertirsi e ballare, e sarà tra tutti quanti la più bella. Se ti svelti ad aiutare per la festa cenerella, se ti resti la più bella, subiamoci da fare. Io lo taglierò con le forbici, e io lo cucirò, ecco qua. Questo è il lavoro da donne, voi cercate dei merretti. E faremo un bel vestito cenerella, faremo un bel vestito cenerella.